Secondo quanto riferito, la principessa del Galles e la duchessa del Sussex hanno faticato a legare da quando il principe Ferry ha presentato la sua futura moglie a suo fratello e sua cognata. Si dice che il principe e la principessa del Galles siano mal di stomaco per le continue ricadute con il principe Ferry e Meghan Markle, con Kate presumibilmente dell'opinione che non sarà mai più gentile con Meghan di persona. Una fonte vicina al National Enquirer ha affermato che la principessa del Galles ha chiuso con Meghan poiché crede che la duchessa abbia orchestrato tutto ciò che Ferry ha fatto. Dalla pubblicazione del libro di memorie di Ferry, Spare, il mese scorso, sono emerse ulteriori rivelazioni sulle ricadute tra Ferry e suo padre e suo fratello, anche se il principe ha sempre voluto sottolineare che ciò non era dovuto a Meghan. Nonostante le affermazioni di un insider secondo cui Meghan da sola ha messo Ferry in questa trance piena di odio e ossessionata da sé e sembra deliziarsi per tutto il dolore e la sofferenza che ha causato, nella sua intervista con Anderson Cooper il duca ha tentato di schiacciare l'idea che la spaccatura nella sua famiglia fosse causata dal suo matrimonio. Nel libro descrive in dettaglio la sua rivalità tra fratelli con il suo arcinemico William e come la dinamica erede vs riserva lo abbia influenzato, poiché credeva di vivere all'ombra di suo fratello maggiore. Il Times ha persino descritto Spare come un personaggio assassino del principe di Galles. La relazione di Kate e Meghan è stata irta di disaccordi, dopo che una lite tra i due riguardo agli abiti delle damigelle per il matrimonio di Meghan ha portato alle lacrime, anche se Kate in seguito ha portato dei fiori per scusarsi. Mentre all'epoca era stato riferito che Meghan aveva fatto piangere Kate, la duchessa in seguito disse a Oprah Winfrey che era il contrario. La coppia si è anche scontrata poco dopo la nascita del principe Louis, quando Meghan ha detto che Kate potrebbe avere un cervello da bambino dopo aver menzionato di aver dimenticato qualcosa.